Come funziona? Non ho capito! Eh! Ma! Ma tu hai notato che io sono girato dalla tua parte ma un piede che punta verso di me? Mi si è spezzata la gamba! Che dolore! Questa è la mappa che dovrei affrontare tu! Sì, quell'errore dietro, non lo guardare potrebbe essere una bomba atomica che non funziona! Come ha fatto a ucciderti con un solo colpo? Vabbè! Questa è la mappa della morte che dovrà affrontare Cat per poi andare a caccia di Skibidi Toilet! Sì! Mi ricordo che è il tizio che fa Skibidi Dop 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 ma nel cesso! E noi dovremmo andare nella città gigante a dargli la caccia! Skibidi Dop Dop! Yes! Yes! Skibidi Dop! Yes! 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 Vai! Vediamo se hai il coraggio Oh! Oh! Sì! La prima è andata è... Ti ho schiacciato... Eh! Ma... Veloce! Veloce! Muoviti! Tanto non riuscirai mai ad arrivare alla fine Bravo! Adesso devi superare questo mare di lav... Vuoi vedere cosa faceva? Eh... Sì! Adesso ti faccio vedere io! Che... Ma come sono morto! Oh! Senti! Così! Per curiosità! Potresti un attimo camminare sul rosso? Eh... Ok! Woo! Eh... Per favore si fermi! Polizia! Veloce! Devo... Devo attraversare le strisce pedonate! Oh mio... Buono! Non credo che questo facesse parte del piano della polizia ma è stato molto divertente farti esplodere su! No! Cosa? L'ho attivata prima che tu potessi passare! Cos'era? Eh... Non lo so! C'erano delle piattaforme che sono sprofondate nell'oblio! Eccole! Queste qui! Uh! Dai! Muoviti! È inutile che mi guardi! Piano! Piano! Vai! Dove sono? Perché dove sono? Bellissimo! Bellissimo! Ma esattamente cos'è questa roba? Sono degli occhiali giganti! Ma... Ma... Sono tipo i portali di Minecraft di prima! E dai! Come... Come funziona? Non ho capito! Eh! Ma... Ti ho ucciso? Ho premuto tutti i taschi a caso! No! Mi sono capito cos'è! Ah! Dovevo indovinare l'occhiale giusto! Ah! Fantastico! Speriamo che muori! Tutto a sinistra! Eh! Vabbè! Io ti odio! Non ne posso più! Maledetto! Cos'è? Non lo so ma... È gigantesco! Eh! Tu non mi vedi! Ma io ti vedo! Vai! Cammina! Ti odio! Sì! Sfigato! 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 Sfigati! C'è dell'aria che ti spinge dritta Nei laser, peccato che non posso più Riattivarli, perché c'hanno la trappola Più bella del mondo, ma io posso entrare Ah Ma ho finito la mappa, quindi non ho capito Ho vinto l'inizio E adesso sfida di cecchini E poi si va da schipi di top Ah, devo andare di qua Sì, dovresti andare dall'altra parte, io però non ho il cecchino Un attimo Mi date un cecchino, Johnny Ti prego, subito Dammi un secondo che prendo il cecchino Cosa vuole fare? No, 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 no Vuole imbarare No, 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 no Scusi? Che cosa stai facendo? Ma stai buono Ti piace il colore di bambino? Non doveva finire così perché avrei dovuto attivarla Ma sei morto, quindi Va bene lo stesso È il momento di andare Da schipi di toilet Su Ti ho detto mille volte che schipi di toilet si trova qui Fidati di me Ma sicuro? No, io non ci credo Sì, è sicurissimo, vedi? Adesso chiederemo a questo gentile signore Mamma mia Signore Mamma mia Ci scusi Signore Sa dove Eh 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 Sta bene il signore? Eh, un attimo, un attimo solo Ci scusi signore Ecco, un attimo, un attimo Eh, lei per caso è ancora vivo? Sei scemo, mi hai fatto caccare addosso Scusa Aspettati Devi stare calmo Dobbiamo fare delle domande ben precise Ok? Ok Io sono già pronto Guarda quanto sono bello Non noteranno mai la differenza tra un loro cesso E io Versione Cesso Cesso rotto A quanto pare Bravo Vedo che ti sei cessizzato Oh No, no, no Lo sparo No, no, no Non sparare Non sparare Mi sembra innocuo Ok Piano Piano Avviciniamoci a lui Con calma Senti Senti che canta Skipi di Dop Dop Yes Facciamogli alcune domande Lui mi sembra troppo piccolo Non mi sembra uno di quelli giganti Magari è il figlio Magari si è perso No, no, no Portiamocelo Sta scappando Non mi sa capito cosa siamo noi Dici dove sono i tuoi genitori Vogliamo solo parlargli No Ci ha scoperti Poggo sa che siamo umani No, no, no Non lo sa Non lo sa Non lo sa Fermo, fermo Ma stava scappando prima Ma guarda quanto è brutto Senti che Oh, non scappare Non scappare Vieni qua Dai Ci servono solo dei no Non era necessario uccidere Stava scappando Ma non stava scaccando Scaccando E ormai A parlare di cessi Ho fatto l'abitudine Comunque Adesso potrebbero arrivare i genitori Stupido imbecille di un cesso Non lo sapranno mai Se lo seppelliamo Un cesso bianco Che guida un furgoncino bianco Con dietro un altro cesso bianco Fantastico Adesso andiamo a caccia Degli schibi di toilet Quelli più grossi Sperando che ci siano Ma se c'era quello piccolo Sicuramente ci sono anche Quelli giganti Ma mi sembra Questa città è governata da loro Eh sì A quanto pare sì Dovrei sapere anche Dove si nascondono E infatti ci siamo quasi Credo di sentire Qualcosa Gli ho anche visti Ok, ok Non sento niente Eh, fidati di me Che però ne ho visto uno Oh, zitto, zitto, zitto Gli hai visti? Sì Guarda Guarda lì Ma hanno praticamente Conquistato Tutta questa zona Guarda quanto sono brutti E guarda come saltellano C'è neanche uno piccolo No Ma Lo stanno attaccando L'hanno ucciso Ma cos'è tipo Un conflitto Tra gang di cessi Esatto No vabbè È bellissimo Voglio studiarli meglio Ok Mi sto avvicinando Attento Pogo Coprimi Ok Guarda lì Questi sono i famosissimi Schibi di toilet No, no, no Non te ne andare Posso accoltellarli? Cat Cat mi sa che sono immortali Qui Serve l'arma definitiva Anzi Il veicolo definitivo Prendi il carornato Sì Cat Dove sei? Bellissimo Sì Questo mi piace tantissimo Vai Come si guida? Posso sparare? Eh Mi pare al terzo posto Premi tre Come al terzo posto? Oh No, no Aspetta Primo tre No, spara Però a quattro Quattro Spara Bellissimo Sì Destruggiamoli Pogo Pogo Ci hanno visti No, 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 no Cat Cat Non so mirare Dove sono? E dove sono mirare davanti? Poco davanti No, no, no Cat Mi sa che ci vogliono distruggere il carro armato Ti devi girare Io non lo riesco a girare Mi stanno bloccando Aspetta Aspetta Mi sto girando Bravo, bravo Mettiti Bravo, bravo Aspetta Perché ha sparato avanti? Non sto capendo Non sto capendo Sono leggermente confuso Devo sparare Come faccio a sparare? Mi faccio a sparare Poggo, mi non ci basta questo carro armato Sì, io me ne vado Me ne va Oddio Credo Credo mi abbiano scoperto Non sono più un cession incognito Cat Ci penso io No, no Il mio aereo Bomba atomica Non ha funzionato No Devo fare esplodere Sono morti Ma volevo sacrificarmi Per salvarti Però Stanno andando a fuoco Cat Stanno andando a fuoco I cessi di skibidi top Eh Però Non sono morti A vali estremi Estremi rimedi Mamma mia Sto facendo parkour Oddio Sto combattendo Uno skibidi top Sì Muoiono Che bello Guarda il mio Il mio carro Vabbè Senti Non ti preoccupare L'importante è che muoiano loro E là Fatevi sotto Sì Sì È bellissimo Avanziamo Poco dietro Poco Avanziamo Mamma mia Meno male che me l'hai detto Devono morire Devono morire Avanziamo Mi sa che Non ce ne sono più Che abbiamo uccisi davvero tutti Ce l'abbiamo fatta Scusa Pensavo fosse uno di loro Visto che eri un cesso Perdonami Ce n'è addirittura Uno Buggato Ma basta